Mandiamo i cavallini se non dè la grana Poniamo questa gente frate che ci infama La bocca fra coci da davanti madama Siamo ragazzini figli di puttana Potevano portare il mio completo preferito a Dubai Potevo allenarmi senza il mio completo preferito di FGM Impossibile L'ho portato anche qua E ovviamente è top anche perché mi sto sognando le gambe un po' gonfie Perché comunque abbronzando Mi stanno sempre al sole se li gonfiano un po' E invece con questo completo vado ad aiutare a drenare Insomma a sgonfiano un sacco Con il codice TILOLOCK avrete il 10% di sconto E niente ho portato FGM anche al Bougie Califà Ma quanto è carino questo piacchetto